Musica Ciao a tutti ragazzi sono SilverDX in questo nuovo video Sono qui a giocare a L'abitudine di dire con i meccari Ma qua siamo a Need for Speed Carbon Allora cosa dobbiamo fare? Dopo aver fatto il checkpoint del canyon Dobbiamo fare la sfida Drift del cazzo nel canyon Con un Aston Martin V8 Non mi ricordo quale cazzo è Ok ma com'è la derapata nel canyon? Com'è la sfida drift? Non l'ho mai fatta Aiutatemi Allora com'è che si fa? Bonus velocità Oh ecco ho capito ho capito ho capito Scusa non faccio più una scusa Ok ma i punti Come vengono attribuiti? Ah si facendo tutte Ste figaggini qua Ok se io faccio una derapata così Ok ecco il tasto per freno a mano Però non c'è bisogno perché guardate come perdo il controllo Ma perché mi date subito una macchina così? Che sa cazzo che poi perdo? Cioè mi date un mostro così da guidare Pug e poi per giunta non mi piace nemmeno una macchina del genere Cioè questa qua intendo Non mi piace proprio Non c'è il tempo? No non c'è il tempo Quindi possiamo andare così Vai vai Sì ma è difficile Ah se la prendo da dietro di culo Non mi da il coso là Non mi da la penalità Quindi bonus ok Boom se la prendo di culo non mi da la penalità Quindi dobbiamo andare Parare ad andare piano Questa macchina Sezione pulita Vai Come adesso Come adesso Oh mio dio Che drift No Fine della pata Fa cazzo Ho sempre primo Sto con 49.000 punti Guardate Oh attenzione non andare giù Mamma mia Ah io rimango sempre nella stessa marcia Vediamo un po' Vediamo un po' Rimanere sempre Eh è difficile ragazzi Non sempre Però Oh Lo sapevo Dicevo Non sempre che è difficile Però intanto lo è Andiamo avanti così Vai Drift Boom Fine della pata Hai colpito il muro Tua madre ho colpito Andiamo avanti Boom Hai colpito il muro Eh ma l'ho presa di culo Non vale cioè Non dovrebbe darlo Ok andiamo così Forse ho capito Ah ecco Forse provo a buttare il freno E freno a mano insieme Ecco cosa succede In pratica Ecco qua Ok Forse fino a Fino ad adesso Ci siamo Forse ho capito la combinazione giusta Vedete Quando devo girare Basta che faccio così Ok Freno a mano E freno normale Quindi E ho sbagliato Aspettate No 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 L'ho fatto giusto Ecco qua Sì Guardate che drift Guardate Oh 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 Ma chiamavano Ken block Ma cazzo Il ginkama drift Facciamo così Guardate Guardate quanti cazzo di punti Che sto facendo C'è che cazzo accumulo a fare punti così Che tanto so che vinco Cazzo accumulo a fare punti così Facilmente So di essere un mostro a sto gioco Eeeh Sei arrivato primo Ok Facciamo una prossima gara Cos'è una sfida a tempo Sfugge all'inseguimento Sfugge all'inseguimento Sfugge all'inseguimento Vai Non è mantieni l'inseguimento No sfuggi Wow Sfuggiamo vai 3 2 1 Oh che cazzo di macchina mi hanno dato qua Laggato infernale Ok Devo sfuggire all'inseguimento Eeeh In quanto Non ho capito com'è il fatto qua E sfuggire all'inseguimento È difficile mi dicono Cioè Ma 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 Quelle bronze Sembrano Sembrano facili Ma alla fine non lo sono No ma questa è la macchina Che mi dà il team All'inizio proprio Priorità diminuita Priorità diminuita Sta girando qua Sì vabbè tanto Non Vai tanto Fa niente che mi vede Sì io scappavo direttamente Non mi avrebbe visto Allora andiamo avanti Spuggiamo all'inseguimento Ancora Che voi si sentite Non si sente Sono le stesse musiche Di Need for Speed Most Wanted Quando Spuggia all'inseguimento Così via Sono le stesse musiche Però non si sentono Si sentono un po' che niente Fa niente Andiamo avanti Di qua Vai Dove vado Dove vado Buttiamo questo giù E non l'ho buttato giù Non l'ho buttato giù E lo sapevo io Perché sono così coglione Perché ragazzi Perché sono così coglione Che cazzo succede qua Normale sfugge all'inseguimento Ma che c'è poco tempo Dai Era così facile Era così facile Che ora Si risulta veramente difficile Ah però mi piace l'inseguimento Mi piace l'inseguimento lì Però non così Vai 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 abbiamo quasi finito Vai vai Insomma Stanno sempre dietro al ca Magari su Need for Speed Most Wanted Durante l'inseguimento Non erano così tanti Da rompere le palle No lo sono adesso Che c'ho Fiammerella 2 A nemmeno a 2 A 1 E ci sta tutta sta gente Con le macchine blindate pure Con le macchine Quelle Ehm Come si chiamano La Quelle sotto copertura La Come cazzo si chiamano Non mi viene mai il nome Quelle in borghese Sotto La Fiammerella 2 Sto eh Perciò Fiammerella 2 Che cazzo è Ah no È la Fiamma 2 Questa Beh le Fiamme di Need for Speed Most Wanted Erano un po' diverse Interfaccia Però lì stiamo Andiamo Levati Facile Facilissimo Che cazzo ha combinato qua Ma che cazzo Che cazzo succede qua Non lo so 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 Come funziona qua Dove vado Io vado di qua Andiamo Veloce Si è inutile Non mi deve Vedere Mi sono in bocca Sull'autostrada Che palle No sta dietro Qua sta Sta dietro qua Ok no Si è allontanato Si è allontanato No si sta avvicinando Si è allontanato Si sta avvicinando Si sta Ok si è allontanato Ecco Piano Giriamo Priorità diminuita Piano Pianino Di pian pianino No ma sto frenando così Per Per le levette analogiche Perché Le levette analogiche Perché RT funziona meglio Dell'LT Non lo so perché Devo calibrare Ma vabbè Ok Facciamo la prossima Che cazzo è qua Scambio di vernice Cosa devo fare Per vincere Metti fuori combattimento A meno 5 auto Della polizia E sfugge all'inseguimento A meno 5 auto No Che palle Come cazzo funziona qua A meno 5 auto Della polizia E poi devo fuggire Cioè Metterele fuori Da combattimento Ok Una Fatto Semplice Easy Andiamo avanti Lagga Ok Qualcuno che mi chiama Su Skype Sicuramente Con i coglioni Ogni volta non lo chiudo mai Skype Andiamo avanti Minchia che bella macchina Adolcerce Vedete qua le auto Sono un po' più sportive Mi dicono Ok come le butto fuori a queste Oh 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 cazzo Mi ho peghiata qua Eh L'avete già preso Sull'altro gioco Qua no Va bene No Boom Boom un cazzo Andiamo veloci Andiamo Whee No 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 Che cazzo fai Andiamo di qua Boom Dove cazzo andiamo Dove cazzo devo andare Mi sto concentrando sto gioco Però sono le ruote troppo larghe Mi dicono Perché guardate come gira la vettura Vabbè che è proprio di suo così Madonna ma come li distruggo a questi Non muoiono Si la pioggia pure si mette Perché ogni volta vado a folle con la macchina Non c'è la C'è la frizione La possibilità di mettere la frizione Però mi confondo troppo con i tasti Quindi non la metto per ora Mettevo la frizione nella meglio Però andiamo piano Andiamo di qua per esempio Minchia Taglia totale Taglia cittadini in borghese Cittadini in borghese qua Polizia Vabbè quello Tre Tre su Quattro non ho fatto Ok E un altro me ne serve Mi serve come ripresa adesso Vai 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 Prendiamolo Sborriamolo Sborriamolo in culo Sborriamolo in culo Vai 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 No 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 Oh Vai Si come lo raggiungo Eh potrei buttare la cosa che sta là avanti Giù E quello se ne vuole a terra Dovrebbe funzionare così Non è così che funziona No non è così che funziona Doveva stare dietro a me per farlo andare Ma vabbè dai Mi sono completato Che cazzo Come mi sono completato a cazzo Cioè Cos'è che ho distrutto Cos'è che ho distrutto Mo Fuggiamo mo Andiamo via 9 minuti Dai che qua si è finito 10 minuti Devo fare dai Giriamo di qua vai Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Quello è quello che sta dicendo Quello della polizia sta dicendo Lo sapevo Lo sapevo che girava E qua lo sta dicendo Ecco Siamo di qua Piano No Che cazzo di drift Costo per lo stato 47.000 Che cazzo No dove vai No No cazzo Devo fuggire da sto stronzo Che si è messo da dietro Che pale Scusate i silenzi Ma certe volte A parte che sto sopra Il pensiero in un modo assurdo Ah vai a fare in culo E muori pure tu Ok andiamo in retromarcia adesso Che qua mi raggiunge quello Mo mi raggiunge quello Ok Sta qua Sta qua Sta qua Un punto nascosto Per nascondersi Cazzo Mi ha raggiunto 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 Oh piccino mamma Dai Però che cazzo Dai Così non mi vede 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 Non mi vede ragazzi Non mi ha visto Non mi ha visto Non mi ha visto Zitti Non mi ha visto Dai veloce Fai Alza sta cazzo di barra di merda Se qualcosa prepariamo C'è priorità diminuita Ah, devo nascondermi qua per non farmi vedere, ok Non mi ricordo come funziona qua Scusate ma non mi vede, aspettate Sto facendo casino con la macchina Eh no, vabbè, qua mi nascondo, ok Priorità diminuita Ah, ecco, non stavo al centro dell'attenzione qua Ma vabbè, dai, andiamo Che finale Vai, andiamo, vai Missione completata Swag proprio la cosa Ragazzi, per questo video è tutto Ringrazio per la visualizzazione E ricordate di iscrivervi al canale se il video vi è piaciuto E ciao a tutti ragazzi, ciao, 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 ciao